Allora, abbiamo con noi le veline, l'amore e l'amora, Morena Caputo e Gioia Tracovic. Tracovic. Tracovic, sei italiana? No. Qui da noi funziona così. Ad un certo punto dicono che diventi vecchia e ti cercano marito. Il sugar, l'intelligente, il naturalista, il problema. Mi chiedono a me che non sei a stamattina. Tu sei da quel che sei a scopo. Ma c'è il due che ti sceglie. E dove vai? Roma. Ma mi dispiace per i miei genitori, ma mica posso essere diversa. Io sono come sono. Grazie. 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 Grazie.